Sicato, Salese, Gona, D'Angelo, ex dell'incontro, Canzonieri, Cacio, Calabrese, Rabeni, Rizza, Impacchina, Paladino, Peruso, Sgambato, Leone, Mantuscello, anche lui, ex dell'Orlandina, Santuccio, Fai, D'Atacca, Luleo, per la Coppa della Roma, si comincia con il primo Bossa, Cacio, Palla, in favore della Roma, Gioca Palla, per la sinistra, Giuseppe Rizza, Santissima, attenzione, grande guarda di Maradino, il giocatore della formazione, Maradino, si ha poi sulla fascia con l'incita di Maradino, Tiro e la Parada, iniziato dal lato di Gioca, Maradino, poi però riesce a trovare Mali numero 10 della formazione del modo, Mischio, ha fatto con la vigilia, per regressione, perần blocco, per�zzata, per prestare Oh, no, eh, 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 basta, bravo, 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 Grazie. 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 Grazie.